E rieccoci qui, con il nuovo gameplay di Walking Dead, sì. Stavo dimenticando a me che gioco era. Andiamo, andiamo a prendere le pillole con la stronzone. Allora, qui ho aperto il cancello con l'ascia, ho spaccato il lucchetto, poi ho lanciato un mattone contro la vetrata e sono attaccati tutti gli zombie come seppia. E adesso devo andare da questo idiota che sarebbe il fratello di lui, se non sbaglio, sì, fratello, c'è anche scritto, e ammazzarlo. Sarà una cosa molto straziante, quindi coprite gli occhi ai bambini. Che bella espressione. Bello, non è più bello. È ora di darti il colpo di grazia. Addio, fratellone. È ora di ammazzarti la testa. E tra l'altro non è morto, eh. Non credo. Eh, porca puttana. Eh, muori, cazzo. Muori. Dai, tagliate la testa. Tagliate la testa, tagliate la testa. Ancora, ancora. Cazzo, ancora. Eh, in testa. Facciamo prima. Prendigli le chiavi. No. Adesso si sguida e lo mordo. No. Holy crap. Holy crap. Dai. Torri. Ma il cancello rimane anche aperto. Sono a entrare se vogliono. Tra l'altro se avete notato questo idiota, questo qui, quello con la manietà verde, ha i sandali con le calze. Porca troia. È una cosa bruttissima. Non sono troppo belle, neanche una bustitura sotto pagamento. Grazie. Dio, sei incredibile. Allora, andiamo. Bene, andiamo. Andiamo a farci fotere. Adesso c'è la zombie. Oh no. Oh, grazie a Dio. Oh no. Abbiamo di rilasciare. Cazzo. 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 Tirò tutti i zombie l'allarme. Ecco. L'ho immaginato. Ma questa è la mia vicina di casa. Con cacciavite. Minima la madre. Eppure la nonna. Minchia. Questa è la mia vicina. Questa è la mia vicina. Dio. Come on, baby. Time to go. I'm gonna get the truck pulled up. Right back. Do it fast. I gotta get my dad out of here. I don't plan on dilly dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Len, when you hear me hawking in the alley, start getting people out of here. You got it. Doug, Carly and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck. Cioè che peccazzo abbiamo usato le chiavi Boh Ce la faremo stranzone Stai zitto anche tu puttana Vai vai Spalla tutti porca troia Ok Cazzo ma siamo la bambina Buttatela fuori dalla finestra E dai cazzo Minchia Dai cazzo Ah il bastone Dammelo dammelo Eh porca troia E spalla gli cazzo No che scelgo Che scelgo Cristo di dio Merda No salvo lei No ha una buona mira Salvo lei Spalla anche agli altri No No Che cazzo Però ce la poteva fare Eh porca troia No Brutto stronzo No ma stai scherzando Non ci posso credere Non ci posso credere Brutto figlio di puttana No Minchia ci faccio una festa Nel tuo buco del culo Brutto stronzo Figlio di puttana Cioè gli ho preso Gli ho preso le pastiglie A questo stronzo No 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 Questo qui lo rigioco Questo Questo capitolo lo rigioco Non gli do le pastiglie Si fotta Lui ha le pastiglie Porca troia Eh vabbè Ci potresti essere anche tu Dei bambine Non fai con la faccia Minchia Ora la base operativa È il motel Taglia con la stronza Che ormai è morta Oddio Chi sarà morto? Spero con la stronza Che mi abbia dato un pugno in faccia Figlio di puttana Anche se Ciao Nenno Che cazzo vuole andare da solo? Un po' Che cazzo vuole andare da solo? Che cazzo vuole andare da solo? Un po' i respecta i need you know if this doesn't get better people are going to give up if you go from upstairs i'm just gonna let them you told carly to give her the gun yeah i do maybe you were right i don't know how to handle something like that anyway see you around got them but we're not going to go we're not going to get there freddo l'uomo abbaffuto è sempre piaciuto ora parliamo con la sguarda ah no, lei non mi rivolge la parola vienemela lei eh vabbè ne trovi un altro che cazzo mi baci la patata eh minchia anche io eh vabbè oddio mi tocca parlare con questi cagheti brutto figlio di puttana arriverà la tua ora cazzo si arriverà eh poverino oh no oh no io sono sconti grazie sapevo che ho bisogno di essere tutta sono proprio triste sapevo che non fa nessun senso ma è come ho parlato con mia mamma e papà e ora sono andati è andato magari possiamo trovare te un altro la faccio solo la faccio solo lei vieni a te c'è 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 chi piace mia figlia ti piace mia figlia il mio padre ha cercato di uccidere allora ha fatto questo perchè sa che lei è una morta e quindi per tutti se vieni a lei te lo senti? per me e lo so e io non dico una s*****a cosa succede a te ma se qualcosa succede a mia donna o a quella piccola che hai con te guarda i tuoi occhi lo sa come cazzo fa a saperlo è una sputtanata mio padre sarebbe morto se non fosse per te no, non c'è io in realtà con questo plan me anche abbiamo sedi, abbiamo acqua e più importante abbiamo luce il tuo pezzo è il tuo pezzi a casa e sai ragazzi io penso che sarà ok ah alla faccia della luce no cazzo è finito così eh ci vediamo all'episodio 2 al prossimo al prossimo anzi no aspettiamo di vedere che cazzo succede prossimamente che non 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 no ci non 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 No more, please. No more, please. Cazzo, devo giocarlo subito, subito. Subito lo devo giocare. Lo compro in volo. Oddio. Eh, grazie per avermi seguito. Oh, cazzo, questa cosa? Oh, dove fa un culo.